Forza ragazzi, si va in scena! Sveglia, sveglia! Ehi Fleck, ce l'hai una barzelletta per noi? Dai che! No, Diocaio, vedi il porco Dio! Dai che! Andiamocene da qui. Porco Dio! It's the only thing that there's just too little of. But the world is love, in love, sweet love. Dicci, cosa è cambiato, Arturo? Ve lo dico, cosa è cambiato. Non sono più solo. Dai che! No, Diocaio, vedi il porco Dio! No, Diocaio, vedi il porco Diocaio!